Non lo so, io lo devo ancora chiedere, quando lo vedrò, io non chiedo, chiedevo, domande difficili. Un'altra domanda? Facile. Chi voleva, io sono una domanda passata prima, no? Avete finito le domande? No. Ha letto il resto della musica? Sì, bravo. No, mi dedico. Salvezza di tante famiglie che abitavano sulla collina. Una sensazione magnifica, esalgente, volare senza ali sempre più in alto, oltre che nuvole nel gelo e svelo. Dov'è estate? Sì, proprio un anno fa. Mentre volava a tutta velocità, eseguivano senza ali, nel sogno, su nell'alto, nel cielo azzurro, eccetera. da cui volò e sognò questo modo e iniziò, incontrò la bruttile e cominciò a parlare. Dice, da dove vieni? Dice, da dove vieni? Dice, da dove vieni? Dice, da dove vieni? da dove vieni? Grazie a tutti.